L'uomo e l'animale Troppe volte li uccidiamo E se un cane o un gatto abbiamo Quante volte li abbandoniamo? Dovremmo ben sapere che noi e loro siamo di Dio il capolavoro Insieme dunque impariamo a stare Per meglio la vita assaporare Solo così la vita godremo Noi e loro insieme La felicità accarezzeremo Grazie